Bella a tutti ragazzi, bentornati con Paper Mario e il portale millenario Allora, l'ultima volta dovevamo fare cose più avanti Eravamo tornati indietro per prendere i fuffini perché ci erano spariti tutti E dovevamo andare da una qualche porta che non mi ricordo Ora, come dovevamo fare qua? No, no, soffia, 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 soffia Pirla Sono soccaduto come un pirla Allora, dovevamo... è vero, è vero, è vero Adesso mi ricordo, dovevamo fare così E tutti i fuffini poi andavano a finire di là Quindi, se non sbaglio, adesso dovremmo averne sempre undici E a noi ce ne servivano undici per andare avanti Io ho dieci, forse dieci Venite, fuffi! Dovevo richiamarli, dovevo? Non c'ho neanche un fuffino, non c'ho Siete ancora tutti qua, vero? Ok, ragazzi, andiamo! Non faccio chiamarli Non faccio chiamare i fuffini No! Venga, signor fuffino! Venga di qua! Ok, va bene E adesso? Venite qua! Perché adesso sti cosi non vengono? Perché non mi seguono? Devo parlare, vi devo fare qualcosa E ragazzi? E ragazzi? Bene E allora bisogna Di tutti i fuffini Ma perché non vengono? Dovevo fare qualcosa? Dovevo fare Dovevo tenere lei Questa è un'altra squadra Ma che faccio staccarli? Ah, perché loro erano attirati da quell'affare lì Quindi quella cosa lì la devo mettere dopo Probabilmente Adesso dovevo scendere Se non sbaglio E poi di qua dovevo fare cose Ok, dobbiamo ancora scendere di qua Ok, forse adesso Forse mi ricordo, eh Dovevo andare di qui Qua c'erano dei nemici Che forse avevo già Li avevo già battuti tutti Oh, benissimo Andiamo Ok, i fuffini non cadete Non ci pensate proprio a cadere E da qui in giro c'è una bottega nascosta Siete ancora una degli oggetti Ti conviene scovarla Ma noi dovevamo andare qua Abbiamo preso una scheggia Salviamo Lì c'è... Là si può aprire, secondo me Soffia tutto, vai Liberiamoci lo spazio Vediamo un po' da dove andare Ok, qua c'è una bottega E mi dà che cosa? Le impicciolisce temporaneamente i nemici Chissà cos'è Bisogna provarlo per scoprirlo Folate di vento gelida Che congela i nemici Io ho queste tessere qua Le comprerei, sì Poi infligge danno Di 5 punti vita a un nemico E fa recuperare 5 punti vita Ma è ovviamente un consumabile questo Bene Sto a posto Tu? Questa bottega è difficile trovare Il posto di là per nascondersi Ho dei tipi Io rimango qui finché non si calmano le acque So che vorrei sapere che cosa cercano quei malfattori Non è che tu sai qualcosa? Io so tutto quanto ma non te lo dico Non me ne frega niente di dirtelo Ti aggiusti Allora Però secondo me devo continuare da sopra Ah no, devo andare di qua? Però di qua non si può andare Ma no, non si apre proprio eh Io devo tornare su di qua Ma andiamo a vedere qui cosa c'è Prima di tutto Oddio cos'è? Quindi? Via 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 Ah mi danno una mano loro a sconfiggere sti cosi Perfetto Ah ok abbiamo sistemato i Picador che erano qui Ora distruggiamo il loro nido Si spaccano tutte Si spaccano Madosca ma Che agguerriti che sono sti fufini Gli hanno fatto il culo a tutti Grande possiamo andare avanti? Veramente? Cosa ci sarà mai qua? Cioè qui c'è qualcosa di sta Porca vacca Sono caduto come un pirla Sono caduto Sì che sono più furbi i fufini Abbiamo ottenuto la chiave blu E la chiave per aprire la gabbia In cui sono imprigionati tutti quanti Presto andiamo a liberare Fufulvia e gli altri Qui non si può fare niente Ma magari Ok non si può fare nulla Ok ragazzi Torniamo su Dobbiamo salire Dobbiamo salire E finalmente possiamo andare A liberare tutti gli altri fufi Io vi amo Io vi amo Cosa ne sarà di noi? Che fine faremo? E fufulvia cos'hai lì? Un pisello secco Cos'è? Un fungo Ma è tutto Ma è tutto rinsecchito Lo so L'avevo messo da parte per mio fratello Ormai è passato molto tempo E fufo non torna Non preoccuparti Tra un momento arriverà E ci libererà Da questa gabbia E in effetti Io ho pregato tantissimo Perché ho detto Cazzarola Guarda che figata Che mi fanno andare Già sopra Invece no Me la devo fare io La strada Mortacci Loro Potevano farmi sto favore E va bene Andiamole Adesso qua Cosa Cosa ci converrà fare? Qui E io Io andrei Che Cioè sicuramente Loro o qualcuno Me lo perdo Anche perché Poi c'è tutta la strada Con le bolle Tutta con la cagata lì Me ne sbatto Il Il pipino Chi si è visto Si è visto Vado di qua E va che Gher Allora vado di qua Vado di qua Torno qua E mi Mi scusi Mi scusi Mi può chiamare I fufini Per favore Che facciamo prima Pazzata bestia Grazie Su Va Marzio Vero che Lei continua A chiamarci Marzio Andiamo E si va Di qua 10 fufini Ci volevano Non mi ricordo Per cosa Andiamo su Qui dovrebbe esserci La gabbia No Ancora più avanti La gabbia Ragazzi Ma qua Tutti i nemici Che abbiamo fatto fuori Poi non compaiono Più Che figata Questo per non farci Over livellare Probabilmente I nemici Li abbiamo Prenditi Sconfitti Tutti Ma Bene Abbiamo una chiave Ti liberano Subito Adesso Succede Qualcosa Adesso Succede Qualcosa O forse No E vai Quanti fufini Abbiamo Fufulvia Come stai Non sei Feferita Vero Hai avuto paura No sto bene Fra che cacchio Ah meno male Vieni Volevo darti questo Un fungo secco Mi piacciono i funghi Vero Mi spiace che Ci sia un po' Rinsecchito Ancora più buono Non era buono Mi dispiace Come Non lo sai Adoro i funghi secchi Per quanto Me lo sono gustato Mi è andata persino Via la voce Fufo Fufo Fufia Che ti prende Mi fai vergognare Grazie Che carini Gli si illumina Pure il pallino A tutti e due Tra l'altro Si sono uniti 90 fufini Ora ne hai In tutto 101 Abbiamo fatto La carica Di 101 Dobbiamo andare Sotto Però Ce ne ricordo Bene dove Ma dobbiamo Andare sotto Ok Quanto si scende Di qua Ok dai Andiamo E dove dovremmo andare Adesso Ah ma scusate Ma di qua cosa c'è Perché noi siamo arrivati Di là Ma di qui dove si va Ah forse mi compariva Quel Quel tubo lì Vabbè Ok Ehi Fufini Andate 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 Dai su Ancora Dai volate di là Volate di là Volate di là Forza Forza Si continuano A stare A destra Sinistra Dai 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 Oh ma Basta Basta Sto fufo qua Oh Ce l'ha fatta Che pirla Che pirla Sparo Sparo Lo sparo Lo sparo In là Adesso Che sale Dai Vai Vai Eh vabbè Ma allora Sono proprio Scemo Scusatemi Eh Mario Ma che cacchio Vai Dai Forza No io non ci credo Non ci voglio Credere Ok Venite Fufini Andiamo Adesso Dobbiamo andare di qua Dobbiamo uccidere quello che c'è lì per poter andare avanti Perché mi blocca la strada Non di qua Più avanti Ok Faremo sicuramente un combattimento adesso Mamma mia Mamma mia Ok Allora la magia ha triplicato le monete Ha triplicato le monete Perfetto Nel frattempo Dobbiamo andare di qua E Dobbiamo andare di qua Con i fufini Perché non sono più 46 ragazzi Ma dove siamo Dove siamo finiti ma Ah ma adesso non riusciamo a farli fuori Sì perché io ho scoperto Picador È una masnata di 100 Picador Diamo io una lezione Ma non puoi Guarda quanti fufini per terra sono Porca vacca E torniamo indietro Prendiamo le nostre truppe E torniamo di nuovo Vabbè di qua dove si va Fufini dove cazzo Siete andati ragazzi Dove Gli altri dove sono rimasti su adesso Andiamo a recuperare gli altri va Dai forza Siete caduti Non so neanche perché Mi raccomando Non fate cagate Prendiamo un inticato Ce ne manca uno Ce ne manca Ma non ci credo Ma dove è finito È rimasto uno qua indietro Allora innanzitutto Facciamo una cosa Piamosa in fungo Perché siamo proprio messi male Pufino Ma guarda te sto scemo Ma dove Ma cosa facevi lì da solo Testa di cavolo Dai vieni Sono i tuoi fratelli che ti stanno aspettando La manna fa Una rissa Mi pare quando Si erano ragazzini che Andavano in discoteca Andavano a fare la rissa No Uguale Dai andiamo Forza Andiamo a picchiare tutti Famogli Erculo Dai Sì Ma cosa volete fare Vai dagli una mano Stordici di tutti Ai picchiateli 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 Alcuni buvini Sono crollati Ma altri Ce l'hanno fatta Guarda che roba Guarda che roba Avete sconfitti Vai forza Andate a spaccare Il culo A tutti quanti E picchiateli Hanno fatto una brutta fine Guarda con che cattiveria Con che cattiveria Gli distruggono tutto La faccia dei fufini Bon Grandissimi E adesso Che dovevamo fa Andare di qua No la pianta Lasciamola stare Dai Perché Perché quei fufini Perché quei fufini Sono rimasti lì Per quale motivo Siete rimasti là Dai Venite Tutti Tutti vi voglio A rapporto Dai Adesso Stardiscila un po' Andiamo E allora Sei una faccia di culo Allora Stavamo dicendo Abbiamo ucciso tutti Abbiamo tutti i fufini Perfetto E andiamo E andiamo Vediamo un po' Cosa c'è da fare qua Oh guarda 101 fufini Ci vuole Come si fa qua Ho salito la sfera Cosa è successo Il ingabbiato Imbecilli La mia tattica Ha funzionato Ho preparato Un'altare simile Al vostro E ci siete cascati In pieno È stato più facile È previsto Era quello che c'era sotto Allora Che dovevamo andare È stato più facile È previsto È stato un lampo Di genio Ora che Ficca naso Non sono più fra i piedi Possiamo cercare La gemma stella Pezzo di fango Ci hai intrappolato così? Ma di nuovo? Mario che facciamo? Dobbiamo uscire da qui Rester giù Un modo Allora A parte A parte che I fini possono passare Adesso ho un modo Per liberare i fini Mario aiutaci Ti prego Ficca ma passate voi Dai Ma direi che non passate Su Adesso qua I simili di questi pirassi Li ho già visti A qualche parte Ok Dobbiamo tornare qua E gli succede qualcosa Oh la la L'albero ha tremato Era una mia impressione Cosa succede? Trazor Allora Facciamo due cose Adesso ragazzi Facciamo Una foto Eh? Facciamo una foto A questa roba qua Che io Da una Da una volta All'altra Sicuramente non me lo ricordo Da un gameplay All'altro Ci fermiamo qua ragazzi E ci vediamo Domani con un nuovo video Di non mi ricordo cosa E E Più avanti Con Paper Mario E il portale milenario Come sempre Vi ringrazio tutti Per essere passati di qua Continuiamo l'avventura La prossima volta Ciao e grazie Ciao e grazie Ciao e grazie